Ci sono i blocchi nell'area di rigore, arriva la palla, la prende Vecino! La prende Vecino! Che segna solo contro le romane, segna il gol del 3-2! Dopo 7 lunghi anni di delusioni, dopo 7 lunghi anni di Gasperini, Ranieri, Stramaccioni, Mazzarri, Mancini, De Boer, Pioli, Vecchi, penso di averli detti tutti. Dopo 7 lunghi anni di squadre orribili, abbiamo visto passare gli Alvaro Pereira, i Vidic finiti, penso i peggiori giocatori, i Rocchi, Tommaso Rocchi, dopo aver sofferto le peggiori pene dell'inferno questi ultimi 7 anni, grazie, prima di tutto, prima di società, prima di tutto, a Luciano Spalletti e a noi tifosi, perché ci siamo sempre stati, siamo a pari merito, noi e Luciano. Ma però vuoi mettere per primo Luciano Spalletti, perché grazie a lui siamo tornati in Champions, perché lui ti ha portato in Champions con una squadra mediocre, perché con giocatori come Vesino, che nonostante ieri abbia segnato, D'Ambrosio, che nonostante ieri abbia segnato, perché raga, ieri la partita è stata decisa da quelli che io ho insultato più tutto l'anno. Cioè, a parte Vesino che l'ho insultato poche volte, ma D'Ambrosio ha segnato. Eder è stato decisivo sul passaggio del rigore di Icardi. Cioè lì si è inventato un passaggio al volo che non si sa. Non si sa Eder che si è inventato. Ti ha portato in Champions. È incredibile. Però, lo sappiamo tutti noi, la felicità della Champions, ok. E io sono più felice di ogni interista, guardate, veramente. Però, D'Ambrosio, Eder, Santon e chi più ne ha più ne metta sono buone riserve, ma non sono da titolari dell'Inter, soprattutto se va a fare la Champions. Non puoi andare a fare la Champions con D'Ambrosio, però sono assolutamente delle buone riserve, questo sì, però si sta parlando di riserve e non di titolari. Però, a parte questa piccola parentesi, siamo tornati in Champions League. Sono felicissimo, felicissimo perché ce lo meritiamo. Ce lo meritiamo, come ho detto all'inizio del video, dopo 7 anni di schifo, di cambi di società. E quello, Moratti lascia Toir poi voleva lasciare, non si trovava un acquirente, è arrivato Suning all'inizio ha speso, poi dopo non spendeva, allora l'hashtag cinese caccia i soldi, insomma raga, chi più ne ha più ne mette, è stato un disastro. Farà metà anno, a gennaio di quest'anno, perché volevamo che ci portava Pastore Suning, poi alla fine ci ha portato Rafinha. E bisogna ringraziare Sabatini più che altro, perché ha avuto l'invenzione di proviamoci ragazzi, Rafinha è forte, nonostante è stato rotto, Rafinha è forte. Ha avuto ragione Sabatini, Rafinha è fortissimo, punto. Anche se ieri non ha fatto una gran partita, però fortissimo. Però parlando della partita di ieri, è stata una partita molto molto bella, una partita che la Lazio ha dominato, perché raga, ha preso pali, ci sono state le parate di Andanovic, Stracoscia mi sembra non abbia fatto una parata, quindi la Lazio nel complesso ieri meritava la vittoria, ma chi ha vinto? Noi, quindi in Champions ci andiamo noi, punto. La Lazio nelle ultime 3 partite ha i 4 punti di vantaggio e nelle ultime 3 partite contro Atalanta, che è andata a perdere a Cagliari, quindi tutta questa squadrona non è, vai a pareggiare in casa che meritava di perdere la Lazio quella partita. Vai a pareggiare a Crotone con la possibilità che se vincevi eri in Champions e perdi in casa con l'Inter. Se nelle ultime 3 partite fai 2 punti, non meriti la Champions. Punto. Noi contro il Sassuolo abbiamo dimostrato di non meritare la Champions perché abbiamo perso in casa col Sassuolo. Poi la fortuna ci ha aiutato. Con la Lazio bisognava dimostrare che eravamo da Champions, l'abbiamo dimostrato. Perché alla fine conta chi la butta dentro. L'abbiamo buttata dentro noi. La buttava dentro Vesino all'ultimo secondo, cioè mancava quanto? Mancavano 3-4 minuti, adesso non mi ricordo. La Champions, cioè ci siamo andati noi in Champions. Punto. Questo è. Fatemi sapere cosa ne pensate nei commenti con un bel mi piace, raga. Chi è felice per la Champions? Mettesse mi piace in iscrizione al canale se ancora non l'avete fatto. Poi penso domani, credo di sì, ormai oggi raga faccio uscire questo video e basta. Domani mettetevi la sveglia, fate come vi pare, pagellone finale sulla nostra Inter. Pagellone, quindi daremo dal primo, anche le riserve raga, dal primo all'ultimo darò i voti
a tutta la squadra. Oggi faccio uscire il giorno dopo di Lazio-Inter perché è giusto, perché ce lo meritiamo, perché ci meritiamo sta Champions e tutti quanti vi meritate sto video. E domani super pagellone finale. Vediamo se ci sarà qualche insufficienza, devo studiare bene i voti. Qui da Jasmate è tutto, siamo in Champions League, sempre forza Inter. Cari milanisti, messaggino per voi finale. Ieri è stato il vostro funerale, altro che la morte del calcio. Ieri è stata la vostra morte, il vostro funerale. Voi andate a giocare la vostra coppetta da 4 soldi perché vi porta veramente 4 soldi. Noi sentiremo The Champions.